Sì Sì Fanne un altro Ruben Sì Amira lascialo stare Ruben che deve farsi il tuo Ora te lo fai Questa è una ciofeca Hai aperto le gambe Ruben Brava la stavi facendo dai fanne uno Togliti Ruben che Amira deve farsi il tuo Togliti Ruben Aspettala però Dai fattelo il tuffetto Sì ma fallo Sta prendendo la rincorsa per il tuffo A contatto Vai forza Amira forza Vai brava brava Allora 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 Allora